no vabbè ho il cellulare commento ti sta preparando per la vendetta stai essendo zitta è volente non vabbè Viene l'ultra, viene l'ultra! Viene l'ultra, viene l'ultra, viene l'ultra! La primavera! Viene, viene l'ultra chiuda, viene quell'u idea! E ei qui en mRNA, vena i tim voulo! Viene lui, me lois! Chiedete-lo, chiedete-lo! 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 Segui, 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 segui! Viene! Viene l'ultra, ei chiuso! Segui, segui, segui! dai chiuso dai chiuso con le mani guarda la segra guarda la segra qui è tutto un cazzo per me no no, uno da... uno da forza fatti io passo di qua non ci arrivi e questa porta gli è fa la morire del culo forza! forza proprio! stai cazzo oddio don't url don't url è la più bella url no? se mi vieni qua se mi vieni qua ciao mamma no, vabbè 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 no è chiuso non mi fai passare no ditemi se sta lì ditemi se sta lì dai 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 Oh passati qua! Riempilo, riempilo, dai! Dìamelo, passi qua! Aprivi quella finestra lì, aprivi quella finestra lì! No, no! No, no, su di me, rettino! No, no! Quale è tu? Un, due, due! Ah! FAI! AHHHH! BELA! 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 Non è sicuro, la roba! No! Aiutatemi! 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 Sto qui, stai facendo! Che questo mi limerò! C'è finito dopo! Di aprire! Aperta! Sbrigati! Aperta! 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 Stai guardando le guardie! Basta! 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 Non sono le guardie! Ah, ma vedi l'età che hai cominciato tutto, eh! Coglione! Noi ce l'avevamo fermati nel giro al tavolo! Cioè, te e tu io! E abbiamo vinto noi! Adesso chiudila qui! Porca puttana! Chiudila qui! Chiudila qui! Ma fermi! L'ultima cosa! E forza Italia! E' giudila qui!